Buongiorno Italia, siamo al 13 di luglio, un caldo che non ti dico. Ovviamente la maggior parte dei camperisti, soprattutto quelli che hanno il frigo trivalente, sa che in questi periodi di forti temperature e soprattutto anche di forte umidità il frigo non gli raffredda assolutamente. C'è da portare pazienza per un paio di mesetti, sì certo, però sai che forse abbiamo anche trovato la soluzione per tamponare questi 2 mesetti su 12. Soluzione! Un scatolone? Ah no, è un frigo. Sembra anche bello capiente. Il bello di questo frigo è che non solo va a 2 venti, quindi su veicoli, come si usa dire, ricreazionali, no? Su camper che sono dotati di inverter, bensì va anche con il 12 volt che è in dotazione. Con questo 12 volt ti puoi permettere di collegarlo anche a un'automobile, a un qualsiasi veicolo che ha la presa accendisigari. Altrimenti poi hai la sua presa 220 per collegarlo o a casa o dove vuoi tu o comunque su veicoli dotati di inverter. Vedi, c'è il suo bel alimentatore, gli attacchi la sua bella presina, tac, e via. Ma io so che a te non interessano tanto gli unboxing, non interessano particolarmente le descrizioni sulla carta, perché a te interessa sapere come va sto frigo qua. Ok, andiamo a vedere. Beh, iniziamo intanto a vedere com'è disposto, lo spazio che ha. Prendiamogli anche le misure. Abbiamo di larghezza 58 cm, di altezza 45 cm e di profondità 33 cm. Ma andiamo a vedere dentro, che noi siamo curiosi, vediamo com'è fatto all'interno. Allora, come puoi vedere c'hai la parte congelatore nel lato destro, piccolina, ma ci stanno anche un 4 vaschettine di gelato, tipo quelle della Cardor, ti dico. È profonda 20 cm. Andiamo a vedere invece la parte frigo, che vedi che è carino, no? Gli hanno fatto anche due fondi qui, no? Per fermare le bottiglie, per mettere fisse le bottiglie. Un'altra bottiglia di acqua e un po' di cosette varie. Oh, i pannelli stanno caricando a 2,9 ampere con l'inverter attivo e il frigo che sta funzionando. Ore 10:40 e già segna 4 gradi. Adesso aspettiamo un attimo per vedere. Dal motorino possiamo dire che non butta fuori particolarmente tanta aria calda, l'aria è tiepidina, quindi diciamo non ti manda in surriscaldamento il camper o il veicolo. Per la prova stiamo utilizzando la levetta della potenza su AIG, ossia la modalità che ti consuma di più. Questo perché, tieni conto, stiamo utilizzando il frigo con una temperatura esterna superiore ai 30 gradi. Al momento lui ti dice che ci sono 0 gradi, però andiamo un attimo a verificare. Al momento sono le 11:10, certo ci vorrebbe molto più tempo per un frigo per raffreddarsi. Qua vediamo, abbiamo già 15 gradi. Oh, già senti la roba bella freschetta. Comunque lasciamolo lavorare ancora. Chiudi. Nel pannellino delle imposta temperatura in gradi Fahrenheit, in gradi centigradi e successivamente c'è la modalità economica o alta. La modalità alta è consigliata anche quella quando si utilizza il frigo con temperature esterne superiori ai 30 gradi. Non si poteva certo scegliere il periodo migliore per provare questo frigo, c'è una temperatura esterna pazzesca, è il periodo più caldo, no? Del 2019, siamo quasi sui 40 gradi, queste sono le questo frigo in questa situazione molto particolare, direi abbastanza estrema. Siamo all'interno di un camper, sotto al sole, non c'è assolutamente un filo di ombra e non ho messo oscuranti né niente. Come puoi vedere fuori non è stato messo neanche l'oscurante, quindi abbiamo anche proprio il sole che batte direttamente sul vetro. Il frigo è abbastanza capiente, come hai visto ci sta un sacco di roba, però diciamo come dimensione non è neanche particolarmente ingombrante, ti può stare tranquillamente sotto la dinette dove metti i piedi, oppure sei in una macchina, nel baule piuttosto. All'interno trovi anche il suo manualetto con riportato tutto quello che io ti ho già detto. Io però ho sete, vado a prendermi qualcosa. Cosa segna? 14 gradi,4. Boom. Noi aspettiamo ancora per mandarlo in temperatura, anche perché ti ho detto la temperatura esterna è veramente estrema. Non solo camper, è un frigo che può essere usato tranquillamente anche per quando vai a fare i campeggi. Te lo puoi attaccare all'automobile mentre tu sei lì che ti fai il tuo bel picnic, oppure se magari hai un picco potenza. Mezzogiorno in punto, vediamo com'è la situazione, anche perché adesso ho sete. Apriamo, mi segna 11 gradi
la bottiglia è bella freschetta, però è ancora pristino. Diciamo però che nel periodo estivo, come puoi vedere, non è neanche un problema, stiamo consumando più o meno 3 ampere, che è quello che stanno caricando i pannelli con le batterie piene. Guarda poi cosa da apprezzare, vedi c'è anche il fusibile a portata di mano, nel caso dovesse servirti di cambiarlo, un fusibile da 15, ce l'hai proprio qui all'esterno dove c'è la presa di alimentazione. Ha le sue belle manigliette per poter sollevarlo e trasportarlo in tutta comodità. Ore l'1:10, 13 e 10 minuti, andiamo a vedere. Allora, innanzitutto la temperatura segnata, wow, 2 gradi,2. Togliamo un attimo l'acquetta. Oh, guardala, guardala, guardala. Wow, bella bella fredda. Sentiamo? Wow, bella ghiacciata. Italia, ora sono le 3:30, 15:30. Sto morendo dal caldo perché sono stato a farmi un giro in bici. Meno 1,6 gradi il frigo, eccellente. Cioè, va che roba. Adesso sarebbe interessante spostarlo nella parte congelatore e vediamo dopo, fra un po', cosa fa. In conclusione te lo consiglio? Beh, direi decisamente sì, onestamente. Allora, per quanto riguarda l'utilizzo in auto, come ti ho detto, è abbastanza portatile, pesa circa sui 15 kg, quindi è anche molto leggero e raffredda veramente in una maniera pazzesca. Per quanto riguarda l'utilizzo in camper, essendo un frigo a pozzetto, potrebbe, diciamo, non essere la soluzione ideale per averlo come frigo statico, cioè standard per tutto il periodo dell'anno, no? Perché dici, cavolo, dove lo metto, no? A parte i camper preallestiti o comunque i T2, i T3, i T4, eccetera eccetera, no? Per quanto riguarda i camper normali, però, c'è una genialata da pensare, ragazzi. Quando c'è il periodo veramente bastardo, cioè luglio-agosto, purtroppo le temperature sono talmente elevate, i frighi non funzionano, c'è poco da fare. Quando vai sopra i 30 gradi, purtroppo per reazione, diciamo, i frighi trivalenti non raffreddano più. Allora, proprio per questi 2 mesi di emergenza puoi tenerti in considerazione questo tipo di soluzione. Quindi durante tutto il periodo dell'anno ti usi il tuo frigo normale a gas. Durante il periodo, quello tosto, sai che ok, hai una cosa in più da portarti dietro, non lo nego, è vero, però non posso neanche negarti che la roba è veramente ghiacciata. Beh, poi altro utilizzo senz'altro utile è che, come già ti accennavo, se è un piccolo generatore te lo puoi portare anche chissà dove, no? Cioè vai a farti il picnic, lasci la macchina non so dove e hai il tuo frighetto, ma che veramente pompa. Adesso vediamo tra un pochino se si possono tenere i gelati. Anzi, perché tra un pochino? Andiamo a vedere subito. 4,6 gradi. Allora, cosa importante che ho scoperto, questa parte più piccola qui non è il congelatore, è un'altra parte frigo con la temperatura un po' più alta, quindi se vuoi la roba più ghiacciata devi metterla nella parte grande qui. Sì, ma Italia, cioè non solo bibite, va la roba che ci sta. Oh, Italia, aggiornamento, guarda. Meno 4,8 gradi, incredibile. Quindi frigo a compressore della EasyZone, ti metto il link per acquistarlo su Amazon qui nella descrizione. Farò anche un breve articolo nel sito www.lepuntinedelmondo.it, così potrai vedere anche qualche fotografia dei dettagli. E attenzione, ti ho messo anche il codice sconto qui sotto in descrizione, quindi approfittane.